Ciao a tutti, sono Ernestina dalla Corte Lucio e benvenuti a una nuova puntata di Ernestina dalla fine del mondo, eccellenze dolomitiche. Abbiamo oggi con noi Angelo Paganin, che non solo appartiene alla grande famiglia dell'Associazione Bellunesi nel mondo, ma anche è stato tra i fondatori del Cantiere della Provvidenza, questa realtà solidale che nasce nel 2013 per volontà di un gruppo di persone provenienti da differenti ambiti ed esperienze che hanno visto nell'unione di competenze diverse ma complementari tra loro un'opportunità di sviluppo e non solo, anche di sviluppo imprenditoriale con una particolare attenzione al sociale. Beh, ciao Angelo, è un piacere rivederti anche se virtualmente. Sono entusiasta perché oggi ci racconterai di un posto molto speciale, un'attività molto speciale a Belluno. Grazie per essere oggi qui con noi. Benvenuto al nostro programma. Come va? Intanto ciao Ernestino, è un piacere vederti anche se a distanza, ma insomma siamo in contatto. Sto bene e ti ringrazio anche di questo invito di poter parlare insomma dell'attività, una delle attività che seguo insomma. Ecco, no, siamo noi contenti di averti qui. Ma prima di iniziare, così i nostri ascoltatori che ci seguono in tutto il mondo su Radio AVM, Voce delle Dolomiti, ti possono conoscere. Puoi presentarti brevemente, dirci chi sei, dove ti trovi, cosa fai di bello? Ullala! Allora, sono anch'io figlio di migranti e sono nato all'estero, quindi ho vissuto anch'io l'emigrazione. Sono nato nella Svizzera tedesca, vicino a Basilea, dove sono stato fino alla quarta elementare. Poi ho fatto una parentesi di 3 anni qui in Italia, a San Gregorio nelle Alpi, che è il paese di origine di mio papà. Poi sono stato fino ai 20 anni, dai 12 ai 20 anni in Brasile, in Amazzonia, a Manaus, dove ho studiato e ho fatto le scuole medie, inferiori e quelle superiori. Poi era da decidere come famiglia se rimanere per sempre in Brasile o tornare in Italia, e il clan familiare, perché eravamo un bel gruppo di famiglie, tutte parenti, che avevamo fatto questo percorso Svizzera, Italia, poi Brasile, siamo tornati e adesso sono a San Gregorio nelle Alpi. E sono componente dell'Associazione Bellunesi nel mondo, perché dato che mi ha aiutato nel momento in cui sono venuto in Italia per l'equipolenza dello studio, mi ha aiutato a individuare anche l'università, eccetera. Sono tesoriere dell'associazione da un po' di anni e quindi attivo come te all'interno No, dell'associazione. per favore, mica parangone, sei bravissimo, anche fai un bellissimo lavoro all'interno della BM. E in un'altra cosa che ci racconterai ora, ma sono un po' curiosa di tua questa realtà migrante. Ti consideri, beh, già sei lì a San Gregorio nelle Alpi, ma come è stata quella tua esperienza di migrante? Come puoi valutarla, per esempio? Allora, due aspetti. Beh, la Svizzera, sono stato lì, sono nato lì, ho 60 anni, quindi sono nato nel 1961, quindi non sono più giovane, Sì, però sei giovane, dai. insomma lì ho vissuto il periodo dell'emigrazione dell'italiano considerato come il Cincali, veniva soprannominato lo zingaro, no? Quindi c'era la discriminazione verso gli stranieri, verso alcuni tipi di stranieri. Poi ovviamente negli anni la cosa è cambiata perché questo tipo di approccio era stato verso gli slavi, verso gli spagnoli, verso i portoghesi. Però ho imparato dalla Svizzera una cosa molto importante: il rispetto delle cose, del bene comune, delle regole, i diritti e doveri in maniera molto chiara. L'esperienza brasiliana mi ha dato invece l'apertura, la disponibilità, l'accoglienza, l'ascolto, la flessibilità, l'adattabilità, tutti quegli aspetti di relazione che ovviamente sono la ricchezza di tutto il popolo sudamericano, compreso l'Argentina, eccetera, no? Poi io in Argentina ho dei parenti perché ho un ramo di mia madre, che è di Codognier, è emigrata a Buenos Aires, quindi ho parenti sia a Buenos Aires che a Mar del Plata, quindi collegati come parenti che periodicamente vengono qua. Qui in Italia, ormai sono qui dal 1980, quello è un aspetto che accomuna tutti quelli che vengono da fuori, sia a livello nazionale che locale. Sei un foresto, non sei uno straniero, non sei quello che è nato e è stato sempre qui, quindi hai un approccio, una mentalità diversa, per cui rimarrai un po' foresto, no? Perché hai una storia, un bagaglio culturale di storia, di vita, eccetera, diverso. Però la cosa bella è che quando comprendi e ti inserisci nella mentalità poi del popolo di montagna, poi tu sai che l'ambiente modella l'uomo, quindi chi vive nel mare, al mare è più aperto, come è il mare. Le montagne sono più faticose e anche la gente è più
rigida, più severa nel valutare le persone, ma dopo, quando si apre, hai sfondato un mondo. Quindi, diciamo così, mi sento a casa, sono qui ormai da tantissimo anno, la mia famiglia è qui, i miei figli sono cresciuti qui, stanno vivendo qui, quindi a Belluno si sta bene, nel Veneto si sta bene, in Italia si sta bene e ovviamente bisogna adattarsi alle regole della singola realtà. Quindi non esiste un'unica Italia, non esiste un unico Veneto, non esiste un'unica provincia di Belluno, perché ogni realtà ha molto radicata la sua identità, quindi uno prima dice, come io sono di Paluc, di San Gregorio nelle Alpi, della provincia di Belluno, del Veneto e poi dell'Italia e poi dell'Europa. Mentre in Sud America è più facile dire, vivo a Manaus, è come dire Rio de Janeiro, anche lì ci sono le diversità, ma insomma negli 80 chilometri che separano, o 100 chilometri Belluno da Venezia, le distanze sono brevi dal punto di vista dei chilometri, sappiamo che le distanze hanno una diversa concezione in Sud America rispetto a qui, però in questi 100 chilometri la storia è così radicata, è così forte, è così identitaria, che rende questa distanza enorme dal punto di vista culturale e storico. No, assolutamente molto interessante quello che ci racconti e si vede anche un po' la tua ottica sudamericana perché per un tempo sei stato anche tu un sudamericano per noi qui e in tanti dei nostri ascoltatori che ci seguono anche dal Brasile, dall'Argentina, capiscono che per noi le distanze sono diverse, oltre che sono più lunghe, forse non c'è tanta storia, no? Tutte insieme, come hai detto tu, in quei 100 chilometri tra Belluno e Venezia c'è un mondo praticamente e forse qui da noi c'è un mondo, ma un mondo solo di natura, forse non c'è tanta storia, Bravissimo. non c'è tanta parte di quella cultura, ma comunque bellissimo, no? Certamente. Quindi Angelo, interessantissimo quello che ci hai raccontato, grazie. Poi torneremo un po' al tuo legame con l'Argentina, perché parliamo da qui, dalla fine del mondo, ma ora voglio parlare, prima di se ci puoi far sognare un po' e ci racconti un po' come Ponte nelle Alpi, perché abbiamo già raccontato una storia di immigrazione di Ponte nelle Alpi e anche che ha a che vedere con Palù, un ingegnere che è andato proprio giusto in Colombia, nella Colombia. Come un po' Ponte nelle Alpi? Puoi brevemente San Gregorio raccontarci. nelle Alpi. San Gregorio Scusa, nelle San Alpi. Gregorio nelle Alpi, sei anche lui. Puoi dirci com'è? Cosa San possiamo Gregorio è trovare un lì? piccolo paese di 1600 abitanti circa, alle pendici del Monte Pizzocco, È quindi bello. siamo nella Val Belluna, sopra Santa Giustina, quindi nella parte più bassa e piatta della provincia, quindi tra Sedico e Santa Giustina, sopra, tra Cesio Maggiore e Sospirolo c'è San Gregorio, che è un piccolo paese che è dominato dal Monte Pizzocco, che è il simbolo e l'icona a cui tutti sono molto legati. E di particolare è che ha una grandissima tradizione di emigrazione, come mio bisnonno che è partito fine anni 800, è andato negli Stati Uniti, poi è tornato e si è radicato qui, mio padre che è andato via ai 18 anni in Svizzera, dove ha conosciuto mia madre, che è della provincia di Treviso. Qui c'è stata una grande emigrazione, soprattutto nelle miniere, quindi dalla chiesa verso il cimitero c'è il viale delle lampade spente, che ricorda tutti i morti in miniera o causa la malattia delle miniere, quindi la malattia polmonare. E poi esiste il Museo delle Foche e della Tarsia, quindi il museo dei ceppi di legno, e quindi uno trova un pezzo di legno, cosa ci vede dentro e racconta la sua storia, quindi anche questo è particolare. E è un paese molto vivace, con molte attività di volontariato che sostiene un po' il paese nei diversi ambiti a favore degli anziani, nella protezione civile, gli alpini che sono solidali e operano nella cura del territorio, eccetera. Abbiamo un rifugio sotto il Monte Pizzocco che si chiama Rifugio Ere, dove si possono gustare le pietanze locali. La vita poi si sposta in giù verso Santa Giustina, che è sulla zona pianeggiante, dove esiste il treno, sono le fermate degli autobus che possono portare a Belluno o a Feltre, perché siamo proprio a metà strada tra le due principali Oh. città della provincia. Ah, ma che bello. Vogliamo rivisitare al più presto anche quel posto bellissimo che ci racconti, Angelo. E parlando di solidarietà, sei stato tu tra i fondatori di una realtà di volontariato e solidarietà molto bella, molto particolare, che già ha un nome speciale, il Cantiere della Provvidenza. Ci puoi raccontare anche ai nostri ascoltatori come nasce questo cantiere? Sì, intanto occorre fare una distinzione, no? Che in Italia esiste il primo settore, che è tutto ciò che è pubblico, il secondo settore, che è tutto quello che è profit, quindi l'impresa for profit,
che lavora per il profitto, e poi esiste un enorme mondo che sta crescendo anche dal punto di vista dell'interesse economico, che è il no profit, il cosiddetto terzo settore, dove dentro però ci sono un mosaico di realtà, ci sono le organizzazioni di volontariato, quindi si basa tutto sulla gratuità, ma dove delle persone possono anche lavorare stipendiate per garantire la continuità di alcuni servizi, ma devono essere in numero minore che le persone volontarie, ovviamente. E poi esistono le imprese sociali, cooperative sociali, che basano la loro attività sulla mutualità, quindi i soci sono tutti uguali. C'è un grande impulso di democrazia nella gestione dell'attività. I profitti non possono essere divisi fra i soci, ma devono essere reinvestiti nella impresa, e quindi è un'attività di no profit, e che lavora in stretto contatto con l'ente pubblico, perché sempre di più l'ente pubblico non è in grado di gestire molte delle sue funzioni e le delega o le dà in gestione a delle altre realtà che devono avere ovviamente non una finalità di lucro, ma come un ente di terzo settore, è un'impresa sociale, come vi sto spiegando, che deve però avere una sua attività i cui soci non possono essere suddiviso le attività che vengono guadagnate, ma possono essere pagati per l'impegno che viene profuso individualmente. Io ho avuto la fortuna di dirigere il primo centro di servizio per volontariato d'Italia, che è stato poi quello di Belluno, che è quindi questo ente che dà sostegno e supporto ai cittadini organizzato a trasformare il suo impegno solidale in un qualcosa di organizzato. Le regole, lo statuto, la mission, i valori, i servizi da erogare, eccetera. Strada facendo, ho avuto poi la fortuna di fare anche l'assessore ai servizi sociali e alla sanità del comune di Belluno, e lì si poneva, e stiamo parlando dal 2007 al 2012, e c'è stata la prima grande crisi economica, con tantissime persone fuoriuscite dal mercato del lavoro, soprattutto over 50, nel campo dell'edilizia, e quindi c'era il problema di trovare una soluzione a queste persone, che però non trovavano collocazione nel mondo del lavoro normale, perché ovviamente un'impresa non investe più su un over 50, ma investe sui giovani, anche per le agevolazioni fiscali, eccetera. Un nostro amico e parroco, il Don Rinaldo Somacal del Duomo di Belluno di allora, poi aveva un altro cruccio. Tantissime persone bussavano alle parrocchie, compresa la sua, bussavano alle varie parrocchie per ottenere delle risorse economiche, un aiuto, però sentiva una frustrazione in questo dare un aiuto economico, perché poi scopriva che molte persone purtroppo andavano a bussare a più porte, ricevevano soldi da più parroci che non erano attenti a fare tutta una serie di valutazioni, perché anche la solidarietà va guidata, deve essere responsabile, eccetera. E quindi mi ha chiesto un supporto di un'idea, e da lì è nata proprio l'idea del cantiere della provvidenza progetto, un piccolo progetto in cui la parrocchia di Belluno ha messo delle risorse proprio anche personalmente da Don Rinaldo, e abbiamo preso le persone che bussavano alla porta, fatto un colloquio di selezione, di valutazione delle competenze, e creato il cantiere San Martino, ovvero sia una piccola squadra di operatori, muratori, pittori, lavori edili, insomma, per dare delle risposte a chi chiedeva questo aiuto, soprattutto alle parrocchie, sistemare la sede, la canonica, la casa del parroco in giro per la provincia. Questo progetto poi ha avuto un enorme finanziamento a livello regionale, che ci ha permesso di dare risposta a più di 80 persone, ma finito il progetto, prima ho detto, ma il progetto non può finire, perché il bisogno continua ad esserci, e l'idea abbiamo visto che è importante, e allora nel 2012 abbiamo deciso di trasformare il progetto Cantiere della Provvidenza, e il nome Cantiere è l'idea che ogni persona deve essere quasi rigenerata, ricostruita come si fa in un cantiere, no? Dove metti le fondamenta, eccetera, ma anche ogni attività deve avere può essere concepita come cantiere, nel senso come luogo dove c'è un responsabile, qualcuno si fa carico, e quindi non solo la delega, non un approccio assistenzialistico, ma partecipativo. E quindi
questo era uno degli aspetti. Provvidenza, perché ovviamente la provvidenza è importante anche se devi poi mettere giù una programmazione socio-economica, finanziaria, eccetera. Certo. Quindi il progetto si è trasformato in cooperativa sociale e siamo stati un po' folli, quella pazzia folle, sana follia che si può definire, perché Beh, di quelle che ci anziché... occorre a volte, no? Per dare quel Esatto, salto in avanti. appunto, e quindi l'abbiamo chiamato Cantiere della Provvidenza SPA, non società per azioni, quindi non una società profit, ma società persona ambiente, quindi abbiamo giocato sull'acronimo, che Sì. quindi inserire degli elementi del profit nel no profit, quindi una gestione oculata, eccetera. E un'attenzione particolare alla società, alla persona, ovviamente, che è il fulcro di tutto, però se non c'è anche un'attenzione all'ambiente dove tu vivi come persona, la tua qualità della vita, eccetera, occorre prendersi quindi cura delle persone e anche del territorio. Qui abbiamo il problema dell'abbandono del territorio, la non cura dei boschi, perché l'industrializzazione dagli anni 60 in poi ha portato la gente a lavorare in fabbrica e a abbandonare l'agricoltura, dove negli anni 60 il 70% delle persone era impegnato in agricoltura, adesso è il 30% a livello provinciale. Quindi questi sono tutti aspetti che dobbiamo considerare. Gli obiettivi principali della nostra cooperativa sono quindi quelli di valorizzare il territorio bellunese, sostenere progetti imprenditoriali, però avendo come focus la persona che possa esprimere i suoi talenti e le sue abilità. E la pazzia è stata quella di non focalizzarsi in un ambito solo, quello del cantiere San Martino, quindi l'edilizia, che è stato un po' il motore per arrivare al cantiere della Provvidenza cooperativa sociale, ma ci siamo buttati subito su 3 ambiti. Uno è stato quello di rilevare il primo kebab che esisteva in provincia di Belluno, nella città di Belluno, e l'abbiamo trasformato nel cantiere del gusto. Questo locale che dalla piadina del kebab classico ha creato le piadine bellunesi valorizzando i prodotti bellunesi e che strada facendo si è trasformato, evoluto, adesso è un ristorantino piccolo a Belluno, in periferia di Belluno, ma che dà lavoro a 4-5 giovani, perché lo chef è molto giovane, è sotto i 30 anni, e quindi vive anche delle idee, degli impulsi. Francesco è il nostro capocantiere del cantiere del gusto, quindi a lui diamo molta autonomia e libertà insieme allo suo staff per creare pietanze nuove, incontrare l'interesse dei clienti, dei frequentatori e man mano adattare anche il locale alle esigenze diverse che ci sono. Sì. Dove possiamo trovarlo? È lì a Belluno o forse dove troviamo questo? Sì, sì, è a Belluno, vicino allo stadio, in via Vittorio Veneto, quindi proprio tra Belluno Centro e lo stadio. Quindi... Ecco, così già organizziamo con tutti i bellunesi che ci stanno Esatto, sentendo, che vogliono arrivare lì, già sappiamo dove mangiare almeno una volta, dove possiamo ritrovarci. esatto, e Ecco. lì vengono valorizzati i formaggi locali, la carne locale, le verdure locali, tutto di stagione, eccetera, proprio per... Quindi le pietanze sono stagionali perché variano a secondo del tempo, perché è uno degli aspetti che ovviamente vogliamo trasmettere. Poi, contestualmente, siamo partiti con un'attività di valorizzazione delle abilità lavorative delle persone con disabilità intellettiva, perché noi stavamo gestendo un percorso di educazione all'autonomia per persone con disabilità intellettiva per conto di un'associazione molto importante in questo campo di Belluno, l'ANFAS, e ci siamo accorti che le persone che in questi fine settimana noi formavamo per essere più autonome, il cosiddetto staccarsi dal cordone ombelicale della famiglia, che già è difficile nella normalità, con la disabilità è difficile da 2 punti di vista, sia dal punto di vista del familiare, ma anche dal punto di vista della persona che ovviamente deve superare delle difficoltà maggiori che una persona normale, e soprattutto l'instabilità del lavoro. Cioè ci siamo accorti che molte di queste persone che il fine settimana venivano a fare queste pillole di autonomia non avevano un lavoro stabile, fisso, e quindi non avevano la dignità del lavoro. La nostra responsabile di questi percorsi, Chiara, anche lei giovane, aveva questo innato desiderio di fare degli oggetti con la carta riciclata. Allora ci ha buttato giù un'idea progettuale e noi abbiamo detto, bene Chiara, investiamo su questa cosa, su questa sfida. Realizza questo laboratorio. Quindi abbiamo innanzitutto trovato il luogo, che era una canonica dismessa, perché uno dei nostri obiettivi è di valorizzare anche gli immobili abbandonati,
in località San Fermo, uno dei luoghi più, una delle chiese anche più antiche, c'è lì a fianco, la chiesa di San Fermo, dove ci sono tantissime opere d'arte, eccetera. No. E lì, utilizzando i due piani della canonica dismessi, abbiamo, grazie all'aiuto del parroco, abbiamo creato il laboratorio Il Cartiere, che Ah, fa oggettistica con la carta riciclata, cioè viene creato l'oggetto con le scatole delle uova che contengono molta cellulosa, vengono sì. sminuzzati e poi mescolati, il colore viene dato da carta colorata, quindi non usiamo coloranti, e alla fine escono tutti oggetti personalizzati che sono costruiti col cliente, cioè il cliente viene e la bomboniera per il matrimonio, per la cresima, Oh. per il battesimo, il regalo particolare che un'azienda vuole fare per i suoi clienti di un certo tipo, eccetera, eccetera, vengono realizzati insieme, cioè viene lì il bambino, la famiglia, la coppia di sposi, eccetera, e dicono vorrei questo oggetto. E quindi da lì è nata una cosa molto in sordina, negli anni si è migliorata, perché stiamo parlando del 2014, e adesso lì lavorano 5-6 persone con disabilità intellettiva, più la Chiara che è la responsabile, più un'educatrice, ma soprattutto la cosa importante è che abbiamo visto che queste persone che hanno ritmi diversi, eccetera, a ciascuno è stato dato un ruolo e una funzione dentro la catena di produzione. Ovviamente chi viene non può pensare di ottenere un oggetto dall'oggi al domani come va in tipografia, devi ordinarlo per tempo perché i tempi sono diversi, però sono tutti oggetti unici, non c'è un oggetto uguale all'altro perché è tutto ritagliato a mano, incollato, scelto, fatto, e quindi anche questi sono oggetti particolari. Adesso l'importanza è per questo laboratorio ovviamente la sua sostenibilità, quindi dare il giusto valore anche al prezzo, perché il prezzo è un manufatto, tutto fatto a mano, eccetera, quindi dobbiamo trovare quell'equilibrio fra prodotti simili ma industriali che trovi sul mercato e la capacità del cliente, diciamo così, di comprendere il valore di questi oggetti che hanno un altro prezzo. Ecco, sì, Quindi questo è il cartiere. ma complimenti veramente, mi permetto un attimo perché io anche come insegnante che lavoro a volte con bambini con disabilità o con altri ritmi, no? Come dici tu, quanto importante è il sentirsi utile, il sentirsi che uno ha cose da offrire, come tutti, forse diverse, ma che può trovare uno spazio, anche penso per le famiglie, che è sempre una preoccupazione, no? Guardare l'indomani come facciamo e trovare qui uno spazio dove sviluppare le proprie capacità, siano qualsiasi, trovare una rete di contenzione, sì, tutto un posto dove poter svilupparsi come persona. Quindi veramente penso che state facendo un lavoro ottimo e poi anche cercare di offrire tipo un lavoro, praticamente perché lo è un lavoro, una loro carriera che possono, un percorso che possono fare con le sue capacità, con le loro disponibilità di qualsiasi cosa, di risorse, di volontà anche, e di sviluppare anche quell'opportunità di, non so, dell'arte che portano dentro, no? Come hai detto tu, Chiaro? questi oggetti confezionati nell'artigianato, che è anche un mondo che non solo in questa realtà, ma in tutte penso che molto la gente a volte non può dare la valorazione giusta di cosa rappresenta. Questo l'ho fatto con le mie mani, col mio arte, col mio cervello, con la mia passione. Non è semplicemente un prodotto fatto industrialmente che con tutto il rispetto è bello, ma anche c'è un altro dietro quella progettazione, quell'oggetto che tu vedi. Quindi in quel senso ritengo molto importante anche uno dei motivi per i quali volevamo qui dal programma far conoscere queste realtà e tutto il lavoro che fate, Angelo, tu e tutto il cantiere, anche il cartiere che immagino appartiene, perché come ci stai raccontando non è solo il cantiere, abbiamo già il cantiere del gusto, ora il cartiere e so che c'è un altro posto. Sì, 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 beh, intanto per chiudere il discorso del cartiere, la creatività, da un lato, giustamente come dici tu, cerchiamo di valorizzare le abilità e le competenze e non guardare i limiti delle persone. Due, che passa attraverso un processo di ascolto. Due, la creatività è nata da loro, quindi sono 3 anni che noi facciamo un calendario dove loro, perché quando 2 anni fa, 3 anni fa c'è stato il problema di Baia, quindi il grande uragano che ha divelto tantissimi alberi nella nostra provincia, eccetera, loro si sono posti il problema, ma cosa è successo con gli animali? Perché si Oh. parlava delle persone, dei boschi, delle cose, delle strade, ma gli animali? E allora è venuto fuori il calendario, gli animali e Baia. L'anno dopo, con il problema del Covid, gli animali e il lockdown, quindi hanno fatto per ogni mese un quadrettino con la storia scritta da loro, eccetera,
sono dei quadri proprio originalissimi che vedono gli animali nelle diverse situazioni, e il calendario di quest'anno è gli animali e il riciclo, perché fa parte della nostra cultura relativa all'attenzione all'ambiente. Anzi, parlando di attenzione all'ambiente, noi siamo coinvolti insieme a Rotary Club di Belluno, a Bellunesi nel Mondo, l'Associazione Bellunesi nel Mondo e quindi Radio ABM e l'Associazione Insieme si può, in un grande progetto di sensibilizzazione della comunità locale sui temi dei cambiamenti climatici che si chiama Ambientiamoci, che ha due azioni. Una si chiama Non abbiamo un pianeta B, dove i nostri esperti del Cantiere della Provvidenza e di Insieme si può vanno nelle scuole a educare, informare, formare i bambini sia dalle elementari fino alle scuole, gli studenti delle superiori, e quindi con un linguaggio appropriato per ogni tipologia di età, sui cambiamenti climatici. E poi abbiamo una trasmissione che viene trasmessa da Radio ABM che si chiama Ecosveglia, che quindi sono dei podcast, delle trasmissioni, delle puntate sui cambiamenti climatici che è trasmessa, uno se la può scaricare entrando nel sito di Radio ABM o del Cantiere della Provvidenza, che le stesse puntate sono trasmesse in italiano, inglese, portoghese e spagnolo. Ecco, quindi ricordiamo ai nostri ascoltatori ora che possono ritrovare queste puntate, che sono in 3 lingue, che non è poco, sul sito... 4 lingue, scusa, ecco, grazie, sul sito di Bellunesi nel Mondo, sito da Radio ABM o nei nostri podcast, così già invitiamo i nostri ascoltatori a andare a cercarle. Esatto, quindi anche nel sito del Cantiere della Provvidenza, quindi ci sono tutte le possibilità per arrivare all'obiettivo, anche perché chi segue la parte spagnola è cilena, quindi conosce bene... il nostro vicino di casa, esatto, è Cile. Esatto. Cari amici, vi aspetto la prossima settimana per continuare a scoprire insieme il lavoro del Cantiere della Provvidenza con Angelo Paganini. Anche se volete rivedere tutte le nostre puntate, potete cercarmi nelle reti sociali dell'Associazione Bellunesi nel Mondo e anche sui miei social di Facebook e Instagram, con il mio nome Ernestina dalla Corteluccio, o anche sul mio canale YouTube Migranti TV. Vi aspetto. Intanto io vi saluto da qui, dalla fine del mondo. Arrivederci amici, e come dice il nostro motto, vicini e lontani, mai soli. Ringraziamo Ignazio dalla Corteluccio per la musica e il montaggio e Patrizia Lucio alla regia.